lo so, ti devo questo di libertà breve momento. E perché devo a te ben grave il sento? Oh, I am set, al Tamerlan tu li dei. Al Tamerlan, da lui libertà non voglio, da lui che appena saria degno portar la mia catena. Mai tu pietà, fingi, allor che il ti vieni, dammi il tuo ferro. Oh, mio signor, non mai. Tu nieghi a me, per me pietà non hai, non me nieghi il mio ardir. Questo mi tragga alla mia libertà, o con la vostra o con la morte mia. Indietro, me, tu sei. Son Biaset ancora, benché io sia prigionier. No, no, non voglio dal Tamerlan né libertà né vita. Io vo morire, o sia ragione, orgoglio. Ferma, signor, che fai? Vo morire? Ed astia. Ah, tu mi svegli in seno un molle affetto, per cui sento languir la mia costanza. Questo il solo spavento che mi fa il mio morir lasciar la figlia. In qual gran luogo, o dei? Ah, mio destin, troppo crudel tu sei. Son tra ceppi e m'insulto il mio nemico. Ho in mano la vendetta e pur la perdo. Posso morire e ancora me fatale il mio amor. Ne vuol ch'io mora. Ai pensier miei della figlia il grande amor se ce l'assi, ai pensier miei della figlia il grande amor. Forte e lieto a morte andrei ce l'assi, ai pensier miei della figlia il grande amor, forte lieto a morte andrei, se ce l'assi ai pensier miei della figlia, della figlia il grande amor. Della figlia di Dio.
lieto a morte andrei, se ce lasci ai pensier miei della figlia in grande amor, se ce lasci ai pensier miei della figlia il grande amor. Salga una figlia al maggior trono, da voi lo spero e non lo spero in vano, se penserete in meno dei re. Andi due doni son della mia mano. Yeah.
Oh,
di celarvi un segreto a cui legata sta la vostra fortuna di Bajazet d'Andronico e la mia. Al grigo frange noto il mio volere e già favella di vostre nozze al padre. Di mie nozze con chi? Col Tamerlano. Sì, vi adoro, bella. Il greco non può comprar per me. Gli rendo il trono e gli cedo per voi di rene il letto. Come? Di che? Di rene. Ad Andronico? Sì. Ed è l'accetta? Asteria, io vi do tempo ad un gran consiglio. Pensateci, da voi sola dipende render del genitore felice il fato. Grande un amico e un vincitor beato. Genitore, una pace genitore.
colpa più nulla. Almeno te è la volontà d'Asterio. Ella è mia figlia, non partire, Asteria. Che di te qui si tratta? Che se lo consente il suo perdono di te? Che dubitare? Se sì, già vedo il traditor confuso. E perché so che il mio s'accorda col tuo cor, per te risposi. Di che? Il nostro nemico, ai, che nel dirlo, a vampo di rosor ardo disdegno, Andronico col mezzo chiede le nozze tue e m'offre in premio libertà e vita. L'empio sa pur che fremo d'esse li devi torcin della vita. Nulla dici, Asterio. Silvia, tu non rispondi. Io mi credea su indegna proposta tenderti accesa di dispetto ed ira. Ma invece tu vacilli sino sulla repulsa. Ah, figlia, figlia! O che il Tartaro renderà corona Andronico, il superbo con la fortuna cagia cuore perfetto. Vieni tu qui do di quel suo grande amico, vice del premio di mia nozze, il re. E ciò è vero. Tacer non posso, Asterio, al vostro amante non conviene così in tosto rimprovero. Sappiate che ho chieste queste nozze col timor d'ottenerne, ma non vedo che voi siate pronte nel rifiuto, com'è che foste a rinfacciarmi in giusta. Renge, Asteria è mia figlia, vanne, la risposta tu rendi al mio nemico. E la risposta è questa, il rifiuto d'Asteria e la mia testa. Sarò forte, morro in vitto e sarò forte, sarò forte. Ciel e terra, armi di sdegno, ciel e terra, armi di sdegno, morro in vitto e sarò forte. Ah!
certo.
prego prece questo in breve rus cederà il monarca. Carrice eccelsa, io vengo del Tamerlan prescelto al gran dolor d'accogliervi in sua vece. Ma il mio sposo dov'è? Dirvi dovrei che lo sapevo, ma il cambio troppe informe al vostro gran destino. Mi ingannò dunque il Tamerlano, oppure pentito di mie nozze, vuoi che io parta nemica quando vede la sua sposa che m'ha detta la via per tornare al dover questo infedele chi m'assicura almeno da nuovi insulti e chi m'accerta poi che lo possa veder per vendicargli. Ed in qual forma? O dite, ancora ignota voi siete le Tamerlan. Dovete espor la mestade a nuove offese. Fingetevi compagna o messaggera della sprezzata Irene. Pregate, minacciate, il tempo poi per il compro bordun per riscoprirsi. Si faccia, e questo è il mezzo per salvare il decoro. Niente e pido che tal credo giovare al mio sovrano. Andiamo, amici, e nella vostra fede dietro bisogna posera le rede. Che mai sarà, che mai sarà, che più c'è,
Thank you.
vuol vedere del vostro in mio favore, felice impiego. Al fin, col vostro mezzo, la mia grande nemica è già placata. Come, signore, asterno? Sì, sarà mia vostra merce. Ma il padre? So che il superbo non la sente ancora, ma inutile è il suo senso. Se in mio favore ho della figlia il cuore, de guidarla a momenti, Zaida, nelle mie stanze. Ed anche questo ciel, ciò è noto del padre. Perché tante richieste? Prince, attendete al vostro già vicino, Imeneo, Irene, che accoglieste il vostra scusa. Vado ad ordinar la pompa, e questo giorno sarà di vostre e di mie facce adorno. Che faranno?
sedete a un trono per cui fu così pronto il vostro voto. Non ho a temere nel portarmi un soglio a cui m'adittaste poco fa il sentiero. Ve lo additai perché le fuceste, o almeno credei che non le bramaste, ma è troppo luminoso del camerlano il soglio per poterlo se me lo offre un amante. Piano, Andronico, piano, non mi guida ambizione, amore, al trono farò vedere, ma ostile ove tracorsi. Voi mi spingete al sogno, e disse, e dico, e se voi non aveste o cuore o forza per chiararvi contro il mio nemico, odiarlo, ne vedendo, son più tenuta. Quando ci sia, proveste voi la mente contro le fieste nozze, mi gridero nel dico del Tamerlan, rifiuterò l'impero. Morir mio si brava, non è più tempo, il Tamerlan mi chiama. Non è più tempo, no, non è più tempo, no, non è più tempo, no, non è più tempo, no. Un altro stringerò, un altro stringerò, sospiri in vano, in vano, sospiri in vano. Thank you.
accostarsi per Irene al soglio. Venga colei che invia Irene a noi per esplorare i sensi. La scavassisa e la riccina in piedi. Signor, ti trabisonda l'Irene a voi. Non ti trar, m'è noto ciò che pretende Irene. E tu, superba donna, vedi qui gran retaggio e una catena. Donna, garristi assai, inter rispetto, sesso, beltade, e più direi il nome. Soneremo, lo so, ma la discolpa è questa. Al fin da cielo a un trono non minore del mio, si plachi e rigni. Se non stringe la mano del Tamerlan, ritornerà qual viene. Ma che mi spiaccia stegna e abbraccio i rini. Senti, chiunque tu sia, padrone di rene tanto finor di cesti. Conosci adesso e con la stegna. Dei passi suoi segui con l'orme e dice me se il sogno che ragione o beltà si mal difende gratitudine a me oggi mi rende. Thank you.
da questi amori nasce strane vicende. Troppo stella è nemica, molto è tardo è amante, ed il cor di rene è ognor costante. Non suo, non le sapesti attraversare la strada. Dissi, gridai, ma chi non le pade, le pade me. Io non ascolto un filippeso amante. Entriam, prence, seguiamla, e se non siamo a tempo d'impedir che vada al trono, o vuo che scenda, o Bajazet non sono. Thank you.
La sua terra di vetra.
Versa, ma te vita di sangue a me grandezza, tu taci, ceneraria, il tuo rossore vendica già in gran parte il tuo delitto, perfida, indegna figlia. Ma si taccia, stanco son di tue furie, e se volta la stella non arrestassi il colpo, ne porterebbe il capo tuo da pena. Eccola, via, che tardi, in dar non speri, altrimenti placarmi. Il cimento è funesto, o taccia, o parti. Il tuo affinito è me, se non placato. Ora, piedi si afferra il superbo ottomano, e quell'ardito fuoco ti serva di scavello, agirne al trono. Non s'affatichi alcuno, eccomi, io stesso prosteso a terra. Ascendi al trono, teco vascenda steria, e con crudele ed inaudito esempio, oggi si vela al soglio del nemico, sul capo al genitor passar la figlia. Andiamo a steria. Oh, mio signor, vi seguo. Se mi volete sposa, non mi vogliate almenti smanata. Sgombrisi quel sentiero e vengo al soglio. A tempo aggiungo ad osservarli in fieno sorgi. No, poiché ingombro alla superba almen la via del trono. Sorgi, ti dico, ora. Per diverse stelle. Intrepido guardo, rivela Bajazet, quale sia tua figlia, in onda ancora al tuo malnato orgoglio. Padre, perdo, saprai qual farò il sogno. Andronico, tu tace. Ma quale padre dalla voce la manda, che dite Bajazet? Sempre quella che così ben prima sapeva finge l'amor per me, dover per voi. Rivolgiamo al cilio Andronico de Cilia, colei di Bajazet, no, non è figlia. Andronico, è ormai tempo che tra me l'amo vi sia grato. Astea è mia per voi. Sia vostra Irene, e qual Irene l'uno in altro impero, or venga Irene a noi. E per lei vengo a dipignar quel posto, e promesso è dovuto, e già occupato. Sei quella tu che non brucia il trono, o brama di regnar, o moglie affetto. Ancora ardita qui, ma dove viene? Irene non verrà giammai, se prima scoperlo tu non rivela.
patrice e prote giusto, Bajazete e suo padre, Andronico e sprezzato, il Tamerlano del reo, non trovo aiuto. Fermati, o donna, che a tuo promo impegno o scenderà lia figlia, o non son padre. Oh, perfida, e tu, fiero nemico, mi lascia favelare, ti protesto, l'ultimo giorno che m'ascolti è questa. Signor! Lascia ch'io dica! Asteria, che perfidia, non ti ravviso più. Dimmi, sei quella che giuro al Tamerlano odi e vendetta? Tu del sangue ottoman, perfida, menti. Al tuo nemico amante non otteresti al genitor la morte per averne poi tu reino il merto. Ecco il petto, ecco il capo, or via che tardi. Quest'ultimo ti resta ancor le tuoi diritti. Sento struggersi l'alma. Disumanata, un padre disperato ti rimanda la morte e ti minaccia. E a pietade, oh, a timore, ciò non ti muove. Andiamo a mendicare la morte altrove. Padre, fermo! Si sia castrato dunque, che di grida impotenti i suoni scuote. Il mio padre che parla! Io son tuo sposo! Non te lo no! Di qua scende il museo, e non c'è padre che s'attiro in gobbi! Scendivi dunque, tosto! Chi vacilla del Tamerlan sul trono è indegno di posarvi anche un momento. Osteria scende e come scesa fine. Padre, trucca stella ad una colpa il volo. Tornate temerari ai vostri cieli, or che pospone a bassi affetti un regno di vagheggiare di un splendore e indegno. Andiamo. Tamerlan, quando partite? Ascolta amor, e di unico ti fisso, fisso e negli occhi. O Tamerlan, e mira. Questo era il primo destinato ammesso che portava fastosa osteria al letto. Giace vero impotente al piede del trono. Manco in esso vagheggiarvi poi. Vostra figlia, o cor costante, stenghi, ma di monarca a torto offeso a che disperato amante. Siano a dimenda armati, Asteria, Bajazete, posti in difesa. Io a punir vo con 100 morti e 100, nel padre e nella figlia, il tradimento. No, mi prego.
Thank you.
amr lei, io discernito sdegno tu d'amore sprezzato. Vorrà il nostro nemico vendicarsi dell'uno e placcar l'altro. Tutta la colpa mia è una vendetta che fallito il segno. Se il tartaro irritato pensasse a nuovi oltraggi, a me nulla più resta oltre la vita, ma a te. Lo scampo uccidito a dita. Mori dunque, ma tutta, a incontrarlo ci vuol la tua virtude. Si muoviti, se la mia, ma non la vostra. La tua e la mia. Ehi, questo è veleno, de miei vasti tesori unico avanzo. Te ne fo parte, e perché l'usi ardita il mio intrepido cor, teco divino. Uno caro e gradito, esce di mano al genitore ti bacia, ma ne temuti mai, la vostra volete genitore, non serve a nulla più, che a falla via funesta. Perché vuotormi un ben che sol m'avanza, bada la tua difesa, ch'io parerò alla mia. Beh, figlia, al primo insulto che tenta il Tamerlan, lo bevi e mori, e ne vedrai al primo infausto avviso preceder o seguir il tuo destino. Padre, al tuo gran voler, la fronte inchino. Sulla sponda del primo
grave. Parnate, o che vi credo della colpa da stella, autore e remo. Vedi qua, taci. Non mi dannata nemmeno prima di dirmi, e tempo con Veronimo voi parli davanti. Qual voce? Che dirà? Miesi a frigoi, prudeto per l'altro, se d'affetti, ma questa mia richiesta e il mio rimorso. Voi lo puniste con fatale consenso, per il gran colpo mio le esti a parte. Ora lo son dell'odio vostro, e dico che son rival del tamerlano. E famo! Che ascolto mai? Sì, tamerlano, udite, un amante, un rival! Prince, tacete! No, che apriamo vampiro la mia protesta. Venga il Tartaro pure tutti i vostri suoi torni, e ancor maggiori che per placare Asteria io li rifiuto. Se non dovesse al braccio tuo gran brune ardito prence, non le diresti impune. Ma che risponde Asteria? Su uniforme e suo amor, benché infelice, che tuo odio sai. Dice, perfida, l'amor tuo fa ciò che in vano si d'onora dentro tutto il mio sdegno. Ben ti farò pentire d'essersi ardita. Il mio amante in difesa. Ora lo vedremo. Tronchisi il capo a Bajazet e Asteria allo schiavo più vil sia fatta scusa. Dunque real donzella, non fa venare una sentenza fa tempo. Di signor, sul mio capo che era il vostro furor, ma il mio gran padre è perdonato una colpa. Come, Asteria, tu a piede il tamellano sorgi, non sarà rimirar prostrata in ancio a suo nemico una mia figlia. Costui mi incanta e a tollerarmi sforza ciò che mai soffrirei da un vincitore. Dimmi qual arte usasti per avvilir degli ottomani il sangue. Non ritorno. E che quell'empio è un vile. Giuseppe, l'inamina non ha più freno. Sappi che non più sono sei mio nemico, altri due regni son teco. Ora con un sol colpo voglio veder puliti un rival, un ingrata e un superbo. Bajazet e Asteria siam trascinati alle mie mense. Seco venga Andronico e invidi in Asteria i suoi scorni. Se poi tal piace all'amor suo ritorni. Thank you.
batti dell'alma. Puoi dare calma, puoi dare calma, io sono fuoco. Ripeto, ai tumulti dell'alma, puoi dare calma. A partire ormai via fretta. Voglio dunque morir con te. No, no, questo mi bacio prende. Saper che nell'estremo istante saranno il mio dolor, padre ed amante. Thank you.
voi, parli rene, ai rene, e rene reni. Costante in asteria sarà l'odio al nemico. Non l'irritate, e voi sovvenga bene che se già spiace asteria, abbraccia Irene. Principessa infelice, infido Tamerlano, questa è la fede che dei un monarca così illustre erede, con generoso cuore vuol mostrargli il suo errore, quello per impacciarlo, ma sogno, oh veglio, e così incauto io parlo, del superbo il furore citerò. Ma cate mio, si vada a difesa del giusto, si riti pure il barbaro rentante, sprezza i gran perigli, alma costante. Yeah.
vasto ritiro in cui t'avea Giannina mi ha ristretto innanzi allo splendor delle mie mense. Corre tese il tavernar più che non pensi. Accostati superba e fissa il guardo nel posto luminoso che perdesti. Io de perdita e un ben che si detestò. Ma ciò non basta. Venga serva che rifiutò d'esser regina. Tosto alla stella un campo e al basso in vivo innanzi al suo signore pieghi il ginocchio. È giusto. Temeraria. Ora, fermate un meco onde schermio. Voi mi ispirate colpo, voi lo guidate. Eccomi pronta all'opera. Che pensa Steria? Che risoli per voi, ecco, quando incomincio ad avvenirti, o fiero, e di te a vendicarmi, o prencer divo. La sorda almeno a questo corpo ardito. Ma che mio, ora conviene chiere da Tamerlan, parli da Irene. Bevi, superbo, bevi. Questo nuovo che ti porge la stella d'ambizione, l'immensa sete estingui. Irana figlia Bajazet, vagheggia Androico alla nata. Questo è il suo dono, e perché suo consacro questa tazza andavante e al genitore. Tamerlan, ferma il sorso! Ancora qui la temeraria, e poi chi ti concesse tanto ardire? Irene, fatti che entro quel nappo nuota la morte tua. Sappi che Asteria vi infuse in cauco un dono che se viene da sua mano certo è veleno. Sappi che parla Irene, Irene, io sono. Tu, Irene, tu sì, audace! Ah, che mia figlia, perduta la vendetta e la difesa! Sì, da Irene! E tu, inimico, il cui pannuccio fece rea, che dici? Bevi, io stessa ti assicuro, bevi! No, che sei disperata, o padre o amante, me ne assicuri via! Che l'assaggi un uno o l'altro e bevo. Legge crudel che si risolve la stella. Tirando poi vivrò, e tirando poi vivrò.
segui il fieno al serrando dei schiavi. Ivi a momenti condotta stia, lui presente sia alla turba servile concessa in grida. Ehi, soffrirete, d'ole stare un ritornerà.
tradimento al fine sia punito in Asteria e coronata sia la fe in Irini. Obblio l'andate offese e mi faranno della sorta ardita di dare al mio signor il trono e vita. Vieni, Asteria, e saprai quando m'impose il tuo gran padre. Io reco a te gran cose, alto signor. Placato e vai a Zed, e di parlarti or chiede. Ciò mi ha placato, parlarmi, e come? Appena da queste stanze uscito, miro da folto stuol dei tuoi guerrieri, tratto sodu cercavo. Allora, alzando gli occhi e la voce al ciel, vanne me disse di al Tamerlan che al fin cedo il mio fato. Dili che vuoi parlargli e fa che sia seco la figlia mia. Sarà mai che dir saprai, già vieni. Venturoso giorno, o figlia cara, o imperator, o amici, già son nel cor, qual son tranquillo in volto, e sai perché mia figlia, el sai tiran, dall'occhi tuoi son sciolto. Guardi chi male potrà telefonar mio. Chi lo può, lo possio, fremi, minaccia, il rino del tuo furor, di tue minacce. Ho vinto l'orgoglio tuo con mio velen, ne puoi farmi morire, ne far sì ch'io non mora. E questa morte il mio trionfo retta già diventa tuo scorno e mia vendetta. Accentor, chi parli? Sì, figlia, io moro. Ahimè, che dir non posso, in pace tu resti, figlia, negli affanni. Tuo duol, tu uccider me.
Il vedrai. Misera figlia, ma non ne andrai lieto gran tempo. Io vado le furie a scatenar per tuo tormento. Già miro il dì mancar. Morte, ti sento. Tuo supplizio è questo orror. Su, via, furie e ministre del gran re dell'ira. Io vi conosco, ecco via, per uno, per potete, sbranate, lacerate, sì, lasciatevi ancora. Senti, e le cerrasse, egli di voi che colpi son, sì, presto, ma non cessate, ahimè, se stanche siete. Tormentar per lacerar quel mostro. Io sarò la maggior furia. Adesso placato e resi amici, cominceremo oggi a regnar felici.